Colombino, seconda fila, Papas del Pino, Giuseppe Di Fede. Giuseppe Di Fede che prende il posto dietro Pucciu Prab, intanto rinuncia alla Stefano Manzato con la Peppermint, rinuncia alla Fabrizio Picciano con Peter Pan HP, Pucciu Prab per il comando. Pucciu Prab in vantaggio, sbaglia Pepper di Casai. Pucciu Prab al comando, in seconda posizione Pip Code, poi in terza il numero 6 Pisaranoff, in quarta il 2 Perry Murray, in quinta Papas del Pino che sembrava dovesse sfondare facilmente dalla seconda linea nella scia di Pucciu Prab, che ha preso l'iniziativa e che guida all'uscita dalla prima piegata, dunque all'avanguardia il numero 4 Pucciu Prab, in seconda il 7 Pip Code, 34 il quarto iniziale, in terza il numero 6 Pisana Nof davanti alle tribune, sposta Pisana Nof che va a lato della leader, controfavorita in testa, favorita al suo esterno, lungo la corda resta il terzo dei più attesi dai sondaggi delle quote, terzo lungo la corda, il terzo favorito, Pip Code, in quarta Peter Mutley, così per il paletto di metà corsa, 31,6 la seconda frazione, 1,02 netti gli 800 alla media di 1,17,5, non ci sono variazioni, ora dalla retroguardia, prova a migliorare Pepper di Casei, si arriva a completare il giro in 1.17.4 con Pucciu Prab leader, al suo esterno Pisana Nof, lungo la corda Pip Code, poi recupera per linee interne Peppermint che ha in fuori Perry Mutley e più all'esterno Pepper di Casei. Lungo l'arco della piegata conclusiva, 29.9 la terza frazione, con Pucciu Prab in vantaggio, tanto sbaglia Peter Pan HP squalificato, ingresso in addirittura con Pucciu Prab avanti a Pisana Nof e Pip Code, poi Pepper di Casei. Pucciu Prab continua al comando, Pip Code nella sua scia, praticamente non ha mai visto la possibilità di uscire dal gruppo, lo scatto in avanti di Papas del Pino, mentre Pucciu Prab conclude, Papas del Pino è seconda su Pisana Nof, Pip Code e Peppermint. 31.1 il quarto conclusivo, 2.03 netti il tempo totale, media chilometro 1.16.9 per il successo di Pucciu Prab. Carlo Benadonna il trainer, in Atelord la proprietà, Gustavo Matarazzo in sediolo, totalizzatore 2.97.